Sì, sì, fino a su. Sì, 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 sì. And you have plays, and you have opera? Sì. Ci tenevo, ci tenevo che lo vedessi. In England. In a similar system, but... For them is the biggest honor you could give them to Algo. This is the thing, when you have something like this, you need to use it. Quando è una cosa del genere, lo devi usare. È così importante usarlo. It becomes central to... Bisogna usare, everything. È così meraviglioso. È beautifo. È beautifo. Vanno. Voi grazie. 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 Grazie.